stasera torniamo un po nel passato ragazzi guardando costa azura e tutti quelli uccelli la che stanno volando basso basso con il mare la cena si sta preparando la musica e cane che sembra la pubblicità di quella carne ti ricorda la pubblicità di cane e la musica a bruno ti ricorda altro che ci di c'è anche Tom e la Pesteggiene c'è anche